La difesa di Spallari Orphan e poi Peggy Fanno volare campagna Una gran pentinata sulla parallela Che scambia signori Che spettacolo a Palauro Due squadre per lei La scorsa stagione infatti ha cambiato A gennaio Casacca passando da Legnano A Modena tira forte Alessia Orro Tiene il combattimento Aereo diciamo Palleggia buono il palleggio per Roslandia Costa Il muro di Busto contiene Orro Palla dietro per la pipe Di Britt Airbots Ancora un conflitto in aria E adesso può andare Saraloda Airbots Orro per Grobenna Dalla seconda linea I Master Ressi per Saraloda Attacca forte Saraloda ma c'è ancora Mingarda attenzione perché Orro Cade La giocatrice Sarda Speriamo non si sia fatta niente In corsa Palla corta Merlo Malinov per Ack Ci arrivano in qualche modo Le ragazze e la Lardina Di piedi e con la Cardullo Ack Il pallonetto Lo prende in difesa Garzaro Basilantonaki Esplode il pallaval di me L'idiotico Ma seconda linea Oro